Occupiamo Alpha. Il nemico ha preso Charlie. Siamo in vantaggio. A sotto controllo. Prendiamo B. B è nostro. O avvio stile in sorvolo. Prendiamo B. B è nostro. Prendiamo Alpha. Prendiamo C. Prendiamo B. Prendiamo B. B è nostro. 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 Prendiamo B. Prendiamo B. Prendiamo B. Prendiamo B. B è nostro. Prendiamo B. B è nostro. Prendiamo B. Prendiamo B. B è nostro. Prendiamo B. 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 B. Prendiamo B. Prendiamo B. Prendiamo B. Prendiamo B. Prendiamo B. Prendiamo B. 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 B.